Ehi, amico! Non si ruba, è sbagliato! È la mia auto, deficiente! Ehi, spendi quella parte! Gli dite che è la mia auto! Stavo stanno facendo... Spamma, ciccio! Allora, te ne voglio andare! Tutti i giorni questi maledetti all'ora! Non costringermi a scendere! Ehi, Kevin! Come stai? Mangioli, che mi racconti? È tua madre!